Buongiorno e benvenuti al meteo di Che tempo fa? Vediamo ora l'aggiornamento di domani sulla nostra penisola. L'estate fa un deciso passo indietro, soprattutto al settentrione, ma vediamo nel dettaglio al nord maltempo diffuso con cieli coperti, piogge e rovesci su Val d'Aosta e regioni del nord-est, nuvolosità variabile sulle restanti regioni. Le temperature rimangono stazionarie e un lieve calo, massime ferme a 26 gradi. Scendiamo al centro, cieli parzialmente nuvolosi con deboli piogge su Marche e Toscana, nubi alternate ad ampie schiarite sulle altre regioni. Temperature nel complesso anche qui in calo con le minime che scendono fino a 12 gradi. Scendiamo al sud, sole sulla Calabria, tempo nel complesso stabile con cieli in prevalenza soleggiati con qualche nube sparsa, temperature nel complesso stazionarie massime a 30 gradi e minime ferme a 14 in Basilicata. Diamo uno sguardo alle isole. In Sicilia l'alta pressione favorisce cielo soleggiato ovunque, le temperature sono nel complesso in lieve diminuzione con massime a 28 gradi. In Sardegna un'altra giornata di bel tempo con sole in abbondanza ma con qualche nube sparsa nel corso della giornata. Temperature anche qui in lieve calo. I venti di maestrale ponente da nord-ovest fino a tesi sul versante occidentale, da deboli a moderati in attenuazione su quello orientale della penisola con il mar di Corsica agitato e gli altri mari da poco mossi a molto mossi. Grazie per essere stati con noi, rinnoviamo l'appuntamento a domani, buona giornata.